lezione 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 minge palla minge palla minge, palla, minge, palla fi, essere, fi, essere fi, essere, fi, essere oras, città oras, città oras, città prieten, amico prieten, amico din a partire dal din a partire dal din a partire dal bucuros lieto bucuros lieto bucuros lieto bucuros lieto buun bene buun bene buun buun bene salut ciao salut ciao salut ciao salut ciao aici qui aici qui aici qui aici qui lecce lezione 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 minge palla minge palla fi essere fi essere oras città oras città prieten amico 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 din a partire dal din a partire dal bucuros lieto bucuros lieto buun bene buun bene salut ciao salut ciao aici qui aici qui cum come cum come come me come yeah io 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 yo io un Nel. L'ha sap. Permettere. L'ha sap. Permettere. L'ha sap. Permettere. L'ha sap. Permettere. Frumos. Simpatico. Frumos. Simpatico. Frumos. Simpatico. Parco. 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 parco giocare giocare scienza scienza vedere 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 io simpatico parco giocare giocare scienza scienza vedere vedere grazie grazie su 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 caldo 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 bene a ti venit benvenuto bene a ti venit benvenuto tu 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 frate fratello frate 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 verifica dai un'occhiata verifica dai un'occhiata verifica dai un'occhiata classe venire venire la a la a sus su su caldo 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 noi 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 bene a ti venit benvenuto bene a ti venit benvenuto tu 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 frate frate fratello frate fratello verifica dai un'occhiata verifica dai un'occhiata classe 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 venire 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 scusa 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 pentru per avea avere avea avere avea avere avea avere ascoltà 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 Ascolta, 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 misloc, mezzo, misloc, mezzo, diminazzo, mattina, diminazzo. Mattina, diminazzo, mattina, diminazzo, mattina, mamam, madre, mamam, madre, mamam, madre, domnisoaro, perdere. Domnisoaro, perdere. Domnisoaro, perdere. Domnisoaro, perdere. Tuata lumea, tutti. Tuata lumea, tutti. Tuata lumea, tutti. Buona. Ciao. Buona. Ciao. Buona. Ciao. Ciao. Scusa. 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 Pentru. Per. Pentru. Per. Avea. Avere. Avea. Asculta. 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 Misloc. Mezzo. Misloc. Mezzo. Diminazzo. Mattina. Diminazzo. Mattina. Mamă. Madre. Mamă. Madre. Domnisoaro. Perdere. Domnisoaro. Perdere. Toata lumea. Tutti. Toata lumea. Tutti. Buona. Ciao. Buona. Ciao. Eu insumi. Mestesa. Eu insumi. Mestesa. Eu insumi. Mestesa. Și. E. Și. E. Și. E C E Nome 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 No Nuovo Nuo Nuovo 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 Imagina Imaginare Imagina Imaginare Imagina Imaginare Imagina Imaginare Machina Gaura Buco Gaura Buco Gaura Buco Gaura Buco Rocchie Vestito Rocchie Vestito Rocchie Vestito Rocchie Vestito Unainte Avanti Untainte Avanti Unainte Avanti Inainte Avanti Scadea Sotrare Scadea Sotrare Scadea Sotrare Scadea Sotrare E un insumi Mestesa E un insumi Mestesa Si E Si E Nome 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 No Nuovo No Nuovo Immagina Immaginare Immagina Immaginare Machina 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 Gaura Buco Gaura Buco Roche Vestito Roche Vestito Inainte Avanti Inainte Avanti Scadea Sotrare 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 Funcionar Impiegato Funcionar Impiegato Funcionar Impiegato Funcionar Impiegato Mare. Grande. Mare. Grande. Mare. Grande. Mare. Grande. Progi. Friggere. Progi. Friggere. Progi. Friggere. Parasini. Partire. Parasini. Partire. Parate. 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 Nimen. Nessuno. Nimen. Nessuno. Nimen. Nessuno. Nimen. Nessuno. Inventà. Inventare. Inventà. Inventare. Inventà. Inventare. Inventà. Inventare. semplice casco rilassare impiegato mare grande mare grande progi friggere progi friggere parasi partire parasi partire parete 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 nimeni nessuno inventare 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 semplice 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 casco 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 rilassare rilassare semplice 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 axo vis s lum De maesus. Sopra. Opinia. Opinione. Opinia. Opinione. Opinia. Opinione. Opinia. De accord. Essere d'accordo. De accord. Essere d'accordo. De accord. Essere d'accordo. De accord. Essere d'accordo. Lupto. Combattimento. Lupto. Combattimento. Lupto. Combattimento. Combattimento. Loc. Posto. Loc. posto loc posto loc posto alunecare scivolare alunecare scivolare alunecare scivolare alunecare scivolare fuoco Fuoco, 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 fuoco. Orgoglioso, cae, cavallo, cae, cavallo, cae, cavallo. Cae, cavallo, de reservo, scorta, de reservo, scorta. De maesus, sopra, de maesus, sopra. Opinia, opinione, opinione, d'accordo, essere d'accordo. Lupto, combattimento, lupto, combattimento. Loc, posto, loc, posto. Alunecare, scivolare, alunecare, scivolare. Foc, fuoco, fuoco. Mândru, orgoglioso. Mândru, orgoglioso. Cae, cavallo, cae, cavallo. Biblioteco, biblioteca. Biblioteco, biblioteca. Biblioteco, biblioteca. Biblioteco, biblioteca. Differenzo, differenza. Differenzo, differenza. Differenzo, differenza. Differenzo, differenza. Orce. Nulla. Orce. Nulla. Orce. nulla. Voluntar. Voluntario. Voluntar. Voluntario. Voluntar. Voluntario. Uimitor. Stupefacente. Uimitor. Stupefacente. Uimitor. Stupefacente. Uimitor. Stupefacente. Trunt. Riga. Trunt. Riga. Trunt. Riga. Trunt. Riga. Cladire. Costruzione. Cladire. Costruzione. Cladire. Costruzione. Sussurro. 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 Un cop. Ancora. Un cop. Ancora. Un cop. Ancora. Dramo. Dramma. Dramo. Dramo. Dramma. Dramo. Dramma. Biblioteco. Biblioteca. Biblioteco. Biblioteca. Differenza. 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 Orce. Nulla. Orce. Nulla. Voluntar. Volontario. Voluntar. Voluntario. Uimitor. Stupefacente. Uimitor. Stupefacente. Trunt. Riga. Trunt. Riga. Cladire. Costruzione. Cladire. Costruzione. Śuapta. Issusurro. Śuapta. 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 Śuupta. Śuusurro. Inca. Ancora. Inca. Ancora. Ancora. Drama. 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 Activitate. Activita. Attività Informazie Diagramo Grafico Sanatos Sanotare Greu Difficile Greu Difficile Greu Difficile Greu Difficile Masa Pasto Masa Pasto Masa Masa Pasto Deșeuti Refiuto Deșeuti Refiuto Deșeuti Refiuto Deșeuti Refiuto Proaspot Fresco Proaspot Fresco Proaspot Fresco Proaspot Fresco Îngrijire Cura Îngrijire Cura Îngrijire Cura Îngrijire Cura Attivitate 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 Attività Informazie Informazione Informazie Informazione Informazione Diagramo Grafico Diagramo Grafico Sanatos Salutare Sanatos Salutare Goleto Secchio Goleto Secchio Greu Difficile Greu Difficile Masa Pasto Masa Pasto Deșeuti Refiuto Deșeuti Refiuto Proaspot Fresco Proaspot Fresco Îngrijire Cura Mediu Inconjurator Ambiente Mediu Inconjurator Ambiente Excelente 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 eccellente eccellente inquinare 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 vincere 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 sanatate salute sanatate salute sanatate salute principale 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 Ingegnere Un destino Un destino Un destino Un destino Unger Angel Unger Angelo Unger Exemplu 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 Mediu inconjurator Ambiente Mediu inconjurator Ambiente Excellente Eccellente Excellente Eccellente Poluar Inquinare Poluar Inquinare Victorie Vincere Victorie Vincere Sanatate Salute Sanatate Salute Principal Principale Principal Principale Ingegner Ingegnere Ingegner Ingegnere Un destino Scienziato Um destino Scienziato Ingegner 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 Exemplu Exemplu ESEMPLO ESEMPIO SOLDAT SOLDATO SOLDAT SOLDATO SOLDAT SOLDATO SOLDAT SOLDATO VIETOR FUTURO VITOR FUTURO VITOR Futuro Vitor Futuro Naturo Natura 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 Naturo Natura Planto Pianta Planto Pianta Planto Pianta Planto Pianta Solbotic Selvaggio Solbotic Selvaggio Solbotic Selvaggio Solbotic Selvaggio Terren Posto Terren Posto Terren Posto Terren Posto Trandafir Rosa Trandafir Rosa Trandafir Rosa Trandafir Rosa Billet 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 Biglietto Treron Maglietta Tricol Maglietta Tricol Maglietta Morima Taglia Morima taglia, morima, taglia, morima, taglia soldat, soldato, soldato, soldato viitor, futuro, viitor, futuro naturo, natura, naturo, natura planto, pianta, planto, pianta solbotic, selvaggio, solbotic, selvaggio teren, posto, teren, posto trandafir, rosa, trandafir, rosa billet, biglietto, billet, biglietto tricot, malietta, tricot, malietta morima, taglia, morima, taglia magazioner, bottegaio magazioner, bottegaio magazioner, bottegaio magazioner, bottegaio reciclaz, riciclare Reciclati Un'ora Qualche volta Un'ora Qualche volta Un'ora Qualche volta Un'ora Qualche volta Dobbicei Generalmente. De obicei. Generalmente. De obicei. Generalmente. Trecut. Passato. Trecut. Passato. Trecut. Passato. Trecut. Passato. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. luptator, combattente, luptator, combattente, luptator, combattente, luptator, combattente, Avvocato Avvocato Precedinte Presidente Precedinte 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 Presidente Magasioner Bottegaio Magasioner Bottegaio Reciclaz Riciclare Reciclaz Riciclare Un'ori Qualche volta Un'ori Qualche volta De obicei Generalmente De obicei Generalmente Trecut Passato Trecut Passato Uomo d'affari Uomo d'affari Luptator Combattente Luptator Combattente Programmatore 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 Avvocato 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 Presidente Centro commerciale Internet Internet Click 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 Castron Ciotola Castron Ciotola Castron Ciotola Castron Ciotola Arade Ridere Arade Ridere Arade Ridere Arade Ridere Don Signore Don Signore don signore sapon sapone sapon sapone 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 torta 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 tort torta tort torta arunca gettare arunca gettare arunca gettare arunca gettare strigat piangere strigat piangere strigat piangere strigat piangere centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale internet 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 Clic Clic Castron Ciotola Arade Ridere Arade Ridere Don't Signore Don't Signore Sapoon Sapone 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 Tort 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 Arunca Gettare Arunca Gettare Strigat Piangere Strigat Piangere Zgomot Rumore Zgomot Rumore Zgomot Rumore Zgomot Rumore Dumnezeu Dio Dumnezeu Dio Dumnezeu Dio Dumnezeu Dio Harnic Harnic Diligente Harnic Diligente Harnic Diligente Vreme Tempo Tempo Vreme Tempo Meteorologico Vreme Tempo Meteorologico Vreme Tempo Meteorologico Noros Nuvoloso Noros Nuvoloso Noros Nuvoloso Noros Nuvoloso Ciazzo Nebbia Ciazzo Nebbia Ciazzo Nebbia Blunt Mite Blunt Mite Blunt Mite Mite Blunt Mite Mite Simbolo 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 Batutte de vunturi Ventoso Batutte de vunturi Ventoso Batutte de vunturi Batutte de vunturi Ventoso Banana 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 Zgomot Rumore Dumnezeu Dio Harnik Diligente Harnik Diligente Vreme Tempo meteorologico Vreme Tempo meteorologico Noros Nuvoloso Noros Nuvoloso Ciazzo Nebbia Ciazzo Nebbia Blunt Mite Blunt Mite Simbol Simbolo Simbol Simbolo Batut Ventoso Batut De Ventoso Banana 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 Coraggios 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 Intelligente Norocos Fortunato Norocos Fortunato Norocos Fortunato Norocos Fortunato Muscat Asciutto Muscat Asciutto Muscat Asciutto Muscat Asciutto Cezos Nebioso Cezos Nebioso Cezos Nebioso Cezos Nebioso Acoperit cu zăpado Nebioso Acoperit cu zăpado Neboso Acoperit cu zăpado Neboso Acoperit cu zăpado Neboso Ensvania Insorit Ensorit Soleggiato Ensorit Soleggiato Insorit Ensorit Soleggiato soleggiato colottorie viaggio colottorie viaggio colottorie viaggio colottorie viaggio rapid presto rapid presto rapid presto rapid presto onde zapada pupazzo di neve om desapada pupazzo di neve om desapada pupazzo di neve om desapada pupazzo di neve coraggioso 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 intelligent intelligente intelligent intelligente norocos fortunato norocos fortunato uscat asciutto uscat asciutto cetos nebioso cetos nebioso acoperit cu zapado nevoso acoperit cu zapado nevoso insorito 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 colottorie insorito insorito calatorie viaggio rapid, presto, rapid, presto, ondesapada, tupazzo di neve, ondesapada, tupazzo di neve, temperatura, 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 temperature, temperatura, temperature, deveni, diventare, deveni, diventare, deveni, Diventare Credere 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 Ciclu Ciclo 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 Ciclu Ciclo Sincer Onesto Sincer Onesto Sincer Onesto Sincer Onesto Zupo La minestra Zupo La minestra Zupo La minestra Zupo La minestra Kielner Cameriere Kielner Cameriere Kielner Cameriere Kielner Cameriere Classic Classico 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 del sole. Noroc. Fortuna. Noroc. Fortuna. Noroc. Fortuna. Noroc. Fortuna. Temperatura. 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 Deveni. Diventare. Deveni. Diventare. Crede. Credere. Crede. Credere. Ciclo. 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 Sincer. Onesto. Sincer. Onesto. Supo. La minestra. Supo. La minestra. Kielner. Cameriere. Kielner. Cameriere. Klasic. Klasico. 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 Rasa de soare. Luci del sole. Rasa de soare. Luci del sole. Noroc. Fortuna. Noroc. Fortuna. Allergator Corridore Ploios Piovoso Ploios Piovoso Ploios Piovoso Ploios Piovoso Fabula Favola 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 Minunat Bello Minunat Bello Minunat Bello Minunat Bello Nascut Nato Nascut Nato Nascut Nato Nascut Nato Treisprasece Tredici Treisprasece Tredici Treisprasece Tredici Treisprasece Tredici Balaur Drago Balaur Drago Balaur Drago Balaur Drago Zapado La neve Zapado La neve Zapado La neve Zapado La neve Message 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 messaggio luna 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 allergatore corridore allergator corridore ploios piovoso ploios piovoso fabula favola fabula favola minunat bello minunat bello nascut nato nascut nato treisprasece tredici treisprasece tredici balaur drago balaur drago zapado la neve zapado la neve messaggio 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 luna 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 pericoloso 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 vacanzo vacanza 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 oriz riso oriz riso oriz riso oriz riso match incontro match incontro match incontro match incontro a invita invitare a invita invitare a invita invitare a invita invitare motiv ragionare motiv Ragionare Motiv Ragionare Motiv Ragionare La felde Come La felde Come La felde Come La felde Come A legge Scegliere A legge Scegliere A legge Scegliere Scegliere Dezine Tenere Detine Teine Tenere Detine Tenere Grabo Fretta Grabo Fretta Grabo Fretta Grabo Fretta Pericoloso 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 Vacanza Vacanza Vacanzo. Vacanza. Ores. Riso. Ores. Riso. Mec. Incontro. Mec. Incontro. A invita. Invitare. A invita. Invitare. Motiv. Ragionare. Motiv. Ragionare. La felde. Come. La felde. Come. A legge. Scegliere. A legge. Scegliere. Dezine. Tenere. Dezine. Tenere. Tenere. Grabo. Grabo. Fretta. Grabo. Fretta. Grabo. Albino. Albino. Ape. Albino. Ape. Albino. Ape. Masculin, maschio. Masculin, maschio. Colectare, raccogliere. Colectare, raccogliere. Uovo. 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 Alimentazione. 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 Insetto. Arder. Bruciare. Arder. Bruciare. Arder. Bruciare. Arder. Bruciare. Apicta. Dipingere. Apicta. Dipingere. Apicta. Dipingere. Puorto. Obiettivo. Puorto. Obiettivo. Biserico. Chiesa. Biserico. Chiesa. Albino. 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 Ape. Ape. Maschino. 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 Colectare. Raccogliere. Colectare. Raccogliere. O. Uo. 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 Ahrani. Alimentazione. Ahrani. Alimentazione. Insetto. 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 Arder. Bruciare. Arder. Bruciare. Apicta. Dipingere. Apicta. Dipingere. Puorto. Obiettivo. Puorto. Obiettivo. Biserico. Chiesa. Biserico. Chiesa. Tinamente. Ricorda. Tinamente. Ricorda. Tinamente. Ricorda. Tinamente. Ricorda. Salute. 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 Salutare. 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 Luminosa. Luminosa Tuntuneric Buio Tuntuneric Buio Tuntuneric Buio Tuntuneric Buio Schi Sciare Ski Sciare Ski Sciare Ski Sciare Auita Dimenticare Auita Dimenticare Auita Dimenticare Auita dimenticare regino regina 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 regino regina leader capo leader capo leader capo leader capo rettangolo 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 mormunt tomba mormunt tomba mormunt tomba mormunt tomba tinaminte ricorda tinaminte ricorda intampinga salutare intampinga salutare luminos luminosa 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 intuneric buio intuneric buio schi sciare schi sciare a uita dimenticare a uita dimenticare regina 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 leader capo leader capo divini nick regina miro cald mormunt cald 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 GURCAN TACCHINO O AEDA UN ALTRO O AEDA UN ALTRO O AEDA UN ALTRO O AEDA UN ALTRO PORUM MAIS PORUM MAIS PORUM MAIS PORUM MAIS NOTIFICARE PROMEMORIA NOTIFICARE PROMEMORIA NOTIFICARE PROMEMORIA NOTIFICARE PROMEMORIA MIERE MIELE MIERE MIELE MIERE MIELE MIERE MIELE BLOC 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 BLOCCARE BLOC BLOCCARE BLOC BLOCCARE posare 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 costruire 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 laturo lato laturo lato laturo lato laturo lato marro marrone marro marrone marro marrone marro marrone kurkan tacchino kurkan tacchino o alta un altro o alta un altro porum mais porum mais notificare notificare promemoria notificare promemoria miele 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 bloc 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 Lato. Maro. Marrone. Maro. Marrone. Clar. Chiaro. Clar. Chiaro. Nuopter. Noopter. Celebru. Famoso. Celebru. Famoso. Stunga. Sinistra. Stunga. Sinistra. Stunga. Stunga. Sinistra. Drept. Dritto. Drept. Dritto. Drept. Dritto. Drept. Dritto. Sbirou. Uficio. Sbirou. Uficio. Sbirou. Uficio. Pe parcursul. Durante. Durante. Pe parcursul. Durante. Departe. Departe. Lontano. Departe. Departe. Lontano. Departe. Lontano. Dinappropriere. Dinappropriere. Nelle vicinanze. Dinappropriere. Nelle vicinanze. Turistic. Giro turistico. Turistic. Giro turistico. Turistic. Giro turistico. Turistic. Giro turistico. Clar. Chiaro. Clar. Chiaro. Noapter. Notte, noapter, notte, celebru, famoso, celebru, famoso, stânga, sinistra, stânga, sinistra, drept, dritto, drept, dritto. Sbirou. Ufficio. Sbirou. Ufficio. Pe parcursul. Durante. Pe parcursul. Durante. Departe. Lontano. Departe. Lontano. Din appropiere. Nelle vicinanze. Din appropiere. Nelle vicinanze. Turistic. Giro turistico. Turistic. Giro turistico. Banco. Banca. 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 Rundo. Il giro. Rundo. Il giro. Rundo. Il giro. suggerà, suggerire, suggerà, suggerire, suggerà, suggerire, suggerà, suggerire. Intimpce. Mentre. Trimite. Inviare. Inviare. Impressionare. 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 Cartolina. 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 Cale ferato. Ferrovia. Cale ferato. Ferrovia. Cale ferato. Ferrovia. Spectacol. Mostrare. Spectacol. Mostrare. Spectacol. Mostrare. Spectacol. Mostrare. Fato. Davanti. Fato. Davanti. Fato. Davanti. Fato. Davanti. Banco. Banca. Banco. Banca. Rundo. Il giro. Rundo. Il giro. Suggerà. Suggerire. Suggerà. Suggerire. Intimpce. Mentre. Intimpce. Mentre. Trimite. Inviare. Trimite. Inviare. Impressionare. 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 Cartopustale. Cartolina. Cartopustale. Cartolina. Caleferato. Ferrovia. Caleferato. Ferrovia. Spectacol. Mostrare. Spectacol. Mostrare. Fato. Davanti. Fato. Davanti. Sinti. Sentire. Sinti. Sentire. Sinti. Sentire. Sinti. Sentire. Sinti. Sentire. Già. Deja. Già. Deja. Già. Trecce. Passaggio. Trecce. Passaggio. Trecce. Trecce. Passaggio. Examen. Esame. Examen. Esame. Zrach. Povero. Zrach. Povero. Zrach. Zrach. Povero. presto tigre itinerario doarece perché doarece perché doarece perché doarece perché Asia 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 sensi sentire sensi sentire déjà già déjà già trecce passaggio trecce passaggio esame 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 serac povero serac povero din timp presto din timp presto tigru tigre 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 traseu itinerario traseu itinerario doarece perché doarece perché Asia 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 descoper scoprire descoper cuore in me cuore Inimo. Cuore. Inimo. Cuore. Insulo. Isola. Insulo. Isola. Insulo. Isola. Indian. Indiano. Indiano Istoric Posto Posto Droguc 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 Genere Ampromutà Prestare Ampromutà Prestare Ampromutà Prestare Ampromutà Prestare Aggiungere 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 collegare scoprire scoprire inimo cuore inimo cuore insulo isola insulo isola indian indiano indian indiano istoric storico istoric storico pošto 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 droguz genere droguz genere amprumuta prestare amprumuta prestare aggiunge raggiungere aggiunge raggiungere connettati collegare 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 prin attraverso prin attraverso prin attraverso prin Attraverso Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Bucatar Cucinare Bucatar Bucatar Cucinare Bautura Bere Bautura Bere Bautura Bere Bautura Bere Concedio de odihna Vacanza Concedio de odihna Vacanza Concedio de odihna Vacanza Concedio de odihna Vacanza Aplati Pagare Aplati Pagare Aplati Aplati Pagare Schimbare Modificare Schimbare Modificare Schimbare Modificare Schimbare Modificare Quine Cane Quine Cane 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 Isla Fallire Isla Fallire Isla Fallire Isla Fallire Navoie Navoie Bisogno Navoie Bisogno Navoie Bisogno Navoie Bisogno Print Attraverso Print Attraverso Affocer Attività Commerciale Attività Commerciale Bucatar Cucinare Bucatar Cucinare Bautura Bere Bautura Bere Concedio Concedio Vacanza Concedio De Odigna Vacanza Aplati Pagare Aplati Pagare Schimbare Modificare Schimbare Modificare Quine. Cane. Cane. Esla. Fallire. Esla. Fallire. Navoie. Bisogno. Navoie. Bisogno. Ordine. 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 Magazin. Negazio. magazin, negozio, spazio, spazio, spazio. Spazio, spazio, puternic, forte, puternic, forte, galben, giallo, galben, giallo, galben. Giallo. Galben. Giallo. Uncetto. Lento. Uncetto. Lento. Avion. Aereo. Avion. Aereo. Avion. Aereo. Avion. Aereo. Strain. Straniero. Strain. Straniero. Strain. Straniero. Green. Ghiglio. Green. Ghiglio. Green. Ghiglio. Green. Ghiglio. Piazzo. Mercato. Piazzo. Mercato. Piazzo. Mercato. Piazzo. Mercato. Ordine. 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 Magazin. Negozio. Magazin. Negozio. Spazio. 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 Puternic. Forte. Puternic. Forte. Galben. Giallo. Galben. Giallo. Uncetto. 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 Lento. Avion. Aereo. Avion. Aereo. Strain. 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 Straniero. Strain. Straniero. Strain. Straniero. Green. Ghiglio. Green. Ghiglio. Piazzo. Mercato. Piazzo. Mercato. Mercato. Bogat. Ricco. Bogat. Ricco. Bogat. Ricco. Bogat. Ricco. Vinde. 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 Vindere. Maestru. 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 Ritorno Proprietario Caccia Catturare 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 Orecchio Catturare Orecchio Catturare Orecchio studia, studium, studia, studium, studia, bogat, ricco, bogat, ricco, vinde, vendere, maestru, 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 întoarcere, ritorno, întoarcere, ritorno, proprietar, proprietario, proprietar, proprietario, vănătoare, caccia, vănătoare, caccia, capturo, catturare, capturo, catturare, orecchie, orecchio, orecchie, orecchio, punct, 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 studium, studia, studium, studia, supraviețuire, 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 Sopravvivenza. Quado. Coda. Quado. Coda. Quado. Coda. Coda. Impreuno. Insieme. Impreuno. Insieme. Impreuno. Insieme. Impreuno. Insieme. Pierde. Perdere. Pierde. Perdere. Pierde. Pierde. Perdere. Sigur. Sicuro. Sigur. Sicuro. Sigur. Sicuro. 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 Scump. Costoso. Scump. Costoso. Scump. Scump. Costoso. Scump. Costoso. Comunica. Comunica. Comunicare. Comunica. Comunicare. Comunica. Comunicare. Comunica. Miscare. Mosa Mişcare Mosa Mosa Mişcare Mosa Intrebare Domanda Intrebare Domanda Intrebare Domanda Intrebare Domanda Supraviezuire Supravvivenza Supraviezuire Supravvivenza Quado Coda Quado Coda Împreuno Insieme Împreuno Insieme Pierdere Perdere Pierdere Perdere Sigur Sicuro Sigur Sicuro Scump Costoso Scump Costoso Giumotate Metà Giumotate Metà Comunica Comunicare Comunica Comunicare Mișcare Mossa Mișcare Mossa Întrebare Domanda Întrebare Domanda Slab Debole Slab Debole Slab Debole Slab Debole Jeftin A buon mercato Jeftin A buon mercato Jeftin A buon mercato Jeftin A buon mercato Salvati Salvare Salvare Salvati Salvare Salvati Salvare Rece Freddo Rece Freddo Rece Freddo Rece Freddo Planeta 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 Astosero Stosera Astosero Stosera Astosero Stosera Astosero Stosera Cer Cielo. Bani. I soldi? Bani. I soldi? Bani. I soldi? Bani. I soldi? Podà. Sembrare. Podà. Sembrare. Podà. Sembrare. Servizio. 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 Servizio Slab Debole Slab Debole Ieftin A buon mercato Ieftin A buon mercato Salvați Salvare Salvați Salvare Recce Freddo Recce Freddo Planeta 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 A stasera A stasera Stasera Cer Cielo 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 Bani I soldi Bani I soldi Părea Sembrare Părea Sembrare Serviciu Servizio Servicio Servizio Servizio Copil Ragazzo Copil Ragazzo Copil Ragazzo Copil Tur Giro Tur Giro Anurma Fa Anurma Fa Anurma Fa Anurma Fa Piccior Gamba Piccior Gamba Piccior Gamba Piccior Gamba Astabilit Impostato Astabilit Impostato Astabilit Impostato Astabilit Impostato Apuner Mettere appone mettere appone mettere appone mettere doar apena doar apena doar apena doar apena apposati spingere apposati spingere apposati spingere apposati spingere telescopio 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 Telescope Telescopio Giù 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 Copil Ragazzo Copil Ragazzo Tur Giro Tur Giro Anurma Fa Anurma Fa Picior Gamba Picior Gamba Ha stabilit Impostato Ha stabilit Impostato Apunere Mettere Apunere Mettere Doar Appena Doar Appena Apasati Spingere Apasati Spingere Telescope Telescopio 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 Gios Giù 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 Giucarerie Giocattolo Giucarie Giocattolo Giucarie Giocattolo Giucarie Terra, Pomunt, Terra, Pomunt, Terra. E-mail, Squillare, E-mail, Squillare, E-mail, Squillare, E-mail, Squillare. Albastro, Blu, Albastro, Blu, Albastro, Blu, Pluti, Galleggiante, Pluti, Galleggiante, Pluti, Galleggiante, Pluti. Galleggiante, Inafara, Al di fuori, Inafara, Al di fuori, Inafara, Al di fuori. Navetta spatiala, Space Shuttle. Navetta spatiala, Space Shuttle. Navetta spatiala, Space Shuttle. Navetta spatiala, Space Shuttle. Ciudat. Strano. Ciudat. Strano. Ciudat. Strano. Moale. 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 nube, giucaria, giocattolo, giucaria, giocattolo, pomunt, terra, pomunt, terra, inel, squillare, inel, squillare, albastro, blu, albastro, blu, pluti, galleggiante, pluti, galleggiante, in affara, al di fuori, in affara, al di fuori, navetta spatiala, space shuttle, navetta spatiala, space shuttle, ciudat, strano, ciudat, strano, muale, morbido, muale, morbido, nord, nube, nord, nube, donna danno donna danno donna danno donna danno la sudo la sudo per cento la sudo per cento la sudo per cento usuaro lute uscuaro lute uscuaro lute uscuaro lute talp bianca talp bianca talp bianca asari saltare asari saltare asari saltare proprio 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 Sol Terra Sol Terra Sol Terra Sol Terra Smeu Aquilone Smeu Aquilone Smeu Aquilone Smeu Aquilone Da semena Hanke Da semena Hanke Da semena Hanke Da semena Hanke Altfel Altro Altfel Altro Altfel Altro Altfel Altro Dona Danno Dona Danno Lassuto Percento Lassuto Percento Usuoro Luce Usuoro Luce Talp Talp Bianca Talp Bianca Asari Saltare Asari Saltare Proprio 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 Sol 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 Terra Smeu Aquilone Smeu Aquilone Da semena Da semena Hanke Da semena Hanke Altfel Altro Altfel Altro Muzeu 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 Cerco Cerchio Cerco Cerchio Cerco Cerchio Cerco Cerchio Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Desen animat Cartone animato Ascundere Nascondere Ascundere Nascondere Ascundere Nascondere Nascondere Stunco Rocce. Stunco. Rocce. Stunco. Rocce. Fuorfece. Forbiti. Fuorfece. Forbiti. Fuorfece. Forbiti. Fuorfece. forbici cauta cercare cauta cercare cauta cercare cauta cercare cerci elemosinare cerci elemosinare cerci elemosinare cerci elemosinare însemna significare însemna significare însemna significare însemna significare pașaport pașaporto pașaport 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 Desen animat. Cartone animato. Ascunder. Nascondere. Ascunder. Nascondere. Stunco. Roccia. Stunco. Roccia. Forfece. Forbici. Forfece. Forbici. Cauta. Cercare. Cauta. Cercare. Cerși. Elemosinare. Cerși. Elemosinare. Însemna. Significare. Însemna. Significare. Pașaport. Pasaporto. Pasaport. Pasaporto. SINGURATIC. SOLITARIO. SingURATIC. SOLITARIO. SINGURATIC. SOLITARIO. SINGURATIC. SOLITARIO. febbre medicament medicina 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 medicament medicina board tavola board tavola board tavola board tavola curge che cola curge che cola curge che cola curge che cola accadere intempla accadere intempla accadere intempla accadere amusant divestente amusant divestente amusant divestente amusant divestente favorit preferito favorito preferito favorito preferito favorito preferito caractere personaggio caractere personaggio caractere personaggio caractere personaggio tunsoare taglio di capelli TUNSUARE taglio di capelli TUNSUARE taglio di capelli TUNSUARE taglio di capelli SINGURATIC SOLITARIO SINGURATIC SOLITARIO FEBBRO FEBBRE FEBBRO FEBBRE Medicament Medicina Medicina Bord Tavola Bord Tavola Curge Che cola Curge Che cola Intampla Accadere Intampla Accadere Amuzant Divertente Amuzant Divertente Favorit Preferito Favorit Preferito Character Personaggio Character Personaggio Tunsuare Taglio di capelli Tunsuare Taglio di capelli Marcator Marcatore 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 Mascoto Portafortuna Mascoto Porta fortuna Ridica moralul Rallegrare Eveniment evento, eveniment, evento, eveniment, evento. Scutturà, scuotere, scuiturà, scuotere, scuotere, scuturà. soție, molie, soție, molie, soție, molie, soție, molie. da lungo, lungo, forò, senza, forò, senza, forò, senza, forò. senza rapporto sicuranzo sicurezza sicuranzo sicurezza sicuranzo sicurezza marcator marcatore marcator marcatore mascota portafortuna mascota portafortuna ridica moralul rallegrare ridica moralul rallegrare eveniment evento eveniment evento scutura scuotere scutura scuotere sozie moglie sozie moglie da lungul lungo da lungul lungo foro senza foro senza rapport rapporto rapport rapporto sicuranza sicurezza sicuranza sicurezza colz angolo colz angolo colz angolo colz angolo calz astuccia calz astuccia calz astuccia calz astuccia fat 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 sonno ros assonnato sonno ros assonnato sonno ros assonnato drum strada drum strada drum strada drum strada traffic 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 conducator auto autista conducatore autista conducatore auto autista conducatore auto autista vehicule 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 Veicolo Puțini Pochi Puțini Pochi Puțini Pochi Puțini Pochi Cedere brusca Far cadere Cedere brusca Far cadere Cedere brusca Far cadere Cedere brusca Far cadere Colț Angolo Colț Angolo Caz Astuccio Caz Astuccio Fapt Fatto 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 Somnoros Assonnato Somnoros Assonnato Drum Strada Drum Strada Traffic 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 Conducător Auto Autista Conducător Auto Autista Vehicle Veicolo Vehicle Veicolo Puțini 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 Pochi Cădere brusca Far cadere Cădere brusca Far cadere Fum Fumo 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 A pastra Conservare Conservare A pastra Conservare A pastra A pastra Conservare Entreg Totale Întreg Totale Întreg Totale Întreg Totale De plin Ctieno De plin Ctieno De plin Ctieno De plin Pieno, copac, albero, copac, albero, copac, albero, copac, albero, materie. Materie Ausi Sentire Ausi Sentire Ausi Sentire Ausi Sentire Recomanda Consigliare Recomanda Consigliare Recomanda Consigliare Recomanda Consigliare Inflammat Dolorante Inflammat Dolorante Inflammat dolorante inflamat dolorante gt gola gt gola gt gola gt gola fum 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 apastra conservare apastra conservare intreg totale intreg totale de plin pieno de plin pieno copac albero copac albero materie importa materie importa ausi sentire ausi sentire recomanda consigliare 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 inflamat dolorante inflamat dolorante gola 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 gola